Itaca. Itaca lucente abito. Lì vè un monte assai importante, ricco di ondeggianti fronde, il Nerito, e tutto intorno molte isole popolano il mare, tra lor vicine, Dulichio e Same, e poi la più selvosa, Zacinto. Bassa tra l'onde essa giace, ultima verso occidente, mentre al sole dall'aurora volgono l'altre. Aspra e pietrosa la dicono, ma di giovani buona e valente nutrice. E nient'altro io so vedere più dolce della mia terra.